pedaliamo tutte le battigie delle spiagge di Antigua con Silvia e Antonio il 16 febbraio. All'orizzonte le Five Island, questa è la spiaggia di Valley Church. Guarda, non lasciamo neanche la traccia. Ecco, Barbuda è così. Spiaggia di Valley Church. Qui c'è il resort del Coco Bay. Le Five Island là in fondo. Vediamo arrivare Antonio e Silvia. Impagabile questa cosa, eh? Spiaggia di Turner e di Keyon, l'abbiamo fatta sulla battigia, è tornato il sole. Guarda che cielo limpido. Guarda qua, che colori. Antonio. Dell'isola, vediamo all'orizzonte una striscia imbiancata dalle onde che è una barriera corallina, si chiama Kate's Reef. Sì, questa è sua piantagione di ananas. Abbiamo qui un grande mango, vedete? Quest'ananas si chiama Black Pineapple, ananas nero, anche se non è nero. Quel punto con l'antenna è il punto più alto di Antigua, che oggi, sì, 401 metri,
che oggi si chiama Monte Obama, ma il nome originale è Boggy Peak. Eccoci arrivati, è tornato il sole, un bel incontro anche Grace e Maurizio. C'è il sole ai Caraibi, è vero, c'è anche il sole ai Caraibi. Siamo spostati sul lato caraibico, questo è l'ultimo salitone, poi ci troveremo sulla baia di Carlisle Bay, vedremo la spiaggia del Curtain Bluff, che noi chiamiamo spiaggia effetto pettine. Un bel salitone, però lo facciamo senza fiatone, che fa rima. 50 metri, aspetta, fermati qua, fermati. Attraversando la foresta tropicale di Antigua, stiamo facendo la discesa, il discesone della foresta tropicale di Antigua. In direzione suite tropicale di Antigua con Antonio e Silvia, 16 febbraio 2020. Oh, siamo qui alla Weed House, un rastafariano autentico. Il boss. Siamo a Buckley, pausa ristoro e soprattutto pausa per ripararci dalla pioggia. Sulla collina di Burns Point, siamo sulla spiaggia dell'Hermitage, questa è la struttura, davanti vediamo le barche che stanno facendo la regata di San Valentin, 16 febbraio 2020, Jolly Harbour, Antigua, Antonio e Silvio, Antonio e Silvio, complimenti, gli ho cambiato senso, Antonio e Silvio, vabbè, divertente anche perché dico delle cazzate.